Eccoci qua, il consiglio di lettura è Marco Lodoli, Tanto poco. Vi leggo giusto un pezzettino, piccolo piccolo. Caro M, tu non sai io chi sono, ma non importa. Non ho mai davvero sperato che ti accorgessi di me. Siamo così lontani. Però io ti penso sempre. L'amore infinito che ho per te rende la mia vita più bella. Non è necessario scambiarsi qualcosa, conoscersi, condividere le cose minuscole di tutti i giorni. Anzi, forse tutto questo trasformerebbe l'amore in un'abitudine, e io non voglio che sia così. Più grande la distanza, più forte deve essere l'amore per riempire tutti quei chilometri vuoti. Ora hai 3 figli. Immagino quanto le preoccupazioni abbiano preso il sopravvento su ogni altro moto del cuore. I figli producono pensieri inquieti, sono la vita che è sempre minacciata dalla morte. E l'immaginazione genera ansie infinite che la mente non riesce a spazzare via o ad arginare. Io ti amo dalla prima volta che ti ho visto, e tu non sai quando né dove. Eri un ragazzo disordinato e scintillante. Ora sei un adulto assediato da 1000 paure. Devi difenderti, e mi dispiace. Però io vedo ancora quel ragazzo. Lo so che sta lì dentro di te, lo vedo bene. Voleva il mondo, voleva capire tutto, abbracciare tutto. E ora ha imparato ad accontentarsi di pochissimo. Ha imparato a rinunciare, a obbedire al ritmo lento della vita, a occupare il piccolo spazio che gli è stato destinato. Questo libro è molto bello, molto particolare. È un amore non corrisposto. E questa bidella, per innamorata di questo insegnante, professore di lettere, Matteo, non gli dirà mai che lo ama, però fa delle cose pazzesche, anche se è una vita apparentemente normale la sua. Consiglio vivamente questa lettura. Amare e restare nell'ombra, proteggere e custodire senza mai esporsi, senza avere l'impulso di rivelarsi, di dire eccomi, guardami, sono qui. È quello che capita alla bidella di una scuola dove insegna un ragazzo coi riccioli neri, intemperante, ribelle, pieno di sogni. 40 anni passati a difenderlo dai pericoli, dalle cattiverie del mondo, in silenzio, di nascosto, perché per avere un attimo di felicità bisogna saper perdere tutto. Le stagioni passano, le foglie crescono, cadono e ricrescono, e tutto cambia. Ma io sono stata sempre qui, ferma, radice piantata in una devozione che forse è amore e forse è solo paura. Marco Lodoli, Tanto poco.